Tradito dall'interiora dei sogni vaga, col ghibli in gola, tra paesi spaesato. Invaso da stralunate mesmeriche nevi che lo sobillano e papille di papaveri, collose salive di frumenti che lo braccano per annientarlo in circonvoluzioni di nubi, creme di terre. Ipnotica l'effervescenza del verde bisbiglia. Tutto è l'attimo che precede il sonno. Scintille distinto nel trasparente buio lo disperano, alla ricerca della terza realtà, quella non vera, non falsa, che di ogni impressione è scenario, e corre all'impazzata, calamitato al fiume, che si nasconde nel fiume, che si nasconde nel fiume, che si nasconde. Ma la porta è chiusa da una folla silenziosa di alberi e parole, e sente il sangue freddo dell'acqua fluire misterioso dietro un muro, dietro un viso. Così, per coniugarsi al polso, impara a chiudere gli occhi e piange.